Stava pedalando sulla sua bici in via Boscalto Est a Loreggia. Erano le 10 quando un bambino di 8 anni è stato investito da un'auto che viaggiava nella sua stessa direzione. Una svolta improvvisa, racconterà agli agenti della polizia locale la conducente del veicolo, una 47enne di Castelfranco Veneto, che avrebbe tentato un'inutile sterzata per evitare la bicicletta. Subito soccorso, il bambino è stato dapprima ricoverato a Camposampiero, poi trasportato all'ospedale di Padova, dove si trova ricoverato in prognosi riservata in gravi condizioni. Le indagini sono condotte dagli agenti della polizia locale del Camposampierese, che hanno sottoposto la donna agli accertamenti di rito. Il settimo grave incidente che ha visto coinvolti dei giovanissimi nel Padovano in poco più di un mese. Lunedì scorso la morte di Eleonora Chinello, 14 anni, investita in bici mentre andava a scuola a Sant'Angelo di Piove di Sacco. A fine settembre le morti di Alessandro De Marchi, 18 anni, di Mestrino, e Sofia Gambato, 17enne, di Campodarsego. Altri due giovanissimi studenti delle scuole medie sono rimasti feriti dopo essere stati investiti a San Martino di Lupari e a Noventa Padovana. Infine la tragedia della piccola Olesia, la dodicenne ucraina investita e uccisa da una motrice di un treno a Padova.